E passiamo ad un altro aspetto della questione. Il nascere implica il crescere. Tutto cresce. Cresce il bimbo, cresce la pianta, cresce l'erba quando si fuma da soli. Cresce la preoccupazione, cresce la disoccupazione, cresce tutto. Quasi tutto. E chi può raccontarci meglio di chiunque altro questa fase della vita dove ancora non si è adulti ma non si è ancora dimenticati il mondo dei bambini? Brad, il nostro caro amico Brad. Lui è la prossima fase dell'evoluzione, ovvero il primo a avere morente. Ma non c'ho voglia di salutarvi. Non c'ho voglia di svegliarmi. Non c'ho voglia di alzarmi. Non c'ho voglia di mangiare. Non c'ho voglia di lavare. Non c'ho voglia di vestire. Non c'ho voglia di andare a scuola. Però non c'è neanche voglia di non andarci a scuola. In chi c'è il pelato? Chi è il pelato? In chi è il pelato? Nessuno c'è il coraggio di rubargli il booster. Non c'ho voglia di dirvi che a me mi hanno rubato il booster. Ma! Brad, chiami la mamma. E che me lo devi ricomprare il booster. Ma la devo tenere buona. Dicono tutti, minchia, gli adolescenti. Gli adolescenti hanno i capelli lunghi. Minchia io ho i capelli lunghi. Gli adolescenti hanno i brufoli. Minchia io ho i brufoli. Gli adolescenti hanno il naso lucido. Minchia io ho il naso lucido. Gli adolescenti si guardano i peli pubblici. In chi non me li conto i peli pubblici. Gli adolescenti cercano notizie dell'altro sesso. Minchia guardano sull'enceplopedia. Io penso che la figa si possa vedere sull'insezione. E che gli adolescenti, gli adolescenti si baciano sulle panchine. E io bacio le panchine. Gli adolescenti, gli adolescenti, gli adolescenti. Non c'ho più voglia di essere adolescente. E io non c'ho più voglia di adolescere. Oh, non ti preoccupare, Brad. Tutto passa una volta che il buco si è allargato bene. Qua. E un sopporto, inesorabilità, fugacità, indeterminatezza, anonimità. La terribilità, la paura, il respiro, la gioia, il dolore. L'insensatezza della vita. Per il resto mi piace. Ah, sì, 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 è molto bella questa tua vivacità, Brad. Ma dimmi, com'è stato il passaggio dalla fase bambina a quella adulta? Fino a 13 anni ho fatto le foto. Poi lo sviluppo. Ma? Eh, mi devi ricomprare il busto. Mi chiedevo a tradermela buona. Mi hanno curato il busto. Non c'ho voglia di aspettare un altro busto. Non c'ho voglia di aspettare. Oh, grazie, Brad. Tu sei il nostro domani, Brad. Ed! Proverda. Capit疫比如.